Tequila Tonic Tequila Tonic con una fetta di limone Perché stava gridando? Alla ragazza, al banco del check-in Stava gridando Mi scusi, ci conosciamo? Abbiamo lo stesso volo, Los Angeles Suo padre è morto, vero? Allora perché gridavo lo sapeva? Volevo essere educata Sì, è deceduto Come? Un attacco cardiaco Lei non è un bevitore? No, no, non direi Niente anello perché è singolo o perché non le piace portarlo? Mi chiede se sono sposato? È sposato? No, no, ora non più Mi scusi, un'altra Tequila Tonic, per favore Non credevo avesse sentito Come si chiama? Anna Lucia E mi dica, Anna Lucia Come mai beve Tequila Tonic a mezzogiorno meno dieci? Io odio volare E il posto che mi hanno assegnato è dietro Dove senti il carrello che scende sotto i tuoi piedi Lei che posto ha? Ho il 23B 42F Barattiamo? Ciao Sì, sono a Sydney Aspetta Mi scusi Ah, Jack Jack La devo lasciare Il prossimo lo beviamo a bordo, va bene? 42F 42F Già Jack Il peggio ora è passato Sì, ciao, scusa Niente, come al solito mi hanno sbattuta in coda Sentite, so che avete paura